Preghiera della sera Mio Dio, mio Dio, vieni in mio aiuto. Tu, il longanime che usa misericordia senza fine, togli la vergogna dalla terra, togli il mio peccato. Ho fatto piangere i miei fratelli, soffrire la tua immagine. Purifica la sozzura delle nostre labbra, estrai la radice amara dei cuori quando scoppia la collera. Sui nostri volti ci sia il riflesso di Cristo. Lavami e sarò puro, dimentica le mie colpe e sarò più bianco della neve sull'Hermon, da cui scende la benedizione. Amen.